Desiderio, il motore primordiale del mondo. Senza di esso credo che nemmeno potremmo definirci umani. Forse è per questo che chi diventa schifosamente ricco impazzisce. Può avere tutto e quindi non desidera più nulla. E chi non le desidera le cose materiali? Siete umani anche voi. E quindi desiderate, volete, provate a comprare. Sì, ma tutto quello che non si può comprare. Ci troviamo tutti a desiderare cose di fronte alle quali i nostri amati pezzetti di carta non possono nulla. Più memoria, più tempo, più vita. Che paura ci fanno queste cose? Che paura a desiderarle tanto fragili e impossibili. Non bastano mai. A un certo punto saremo tutti vecchi, a guardarci tristi in faccia l'uno con l'altro senza averle ottenute. Ma non c'è fallimento nella ricerca. Mai. Nemmeno se quello che si cerca è raro o addirittura introvabile, sottile e invisibile come il raggio verde. Mia nonna mi diceva che dovevo cercare il raggio verde per riuscire a fare chiarezza dentro di me. E io, nonna, questo raggio verde lo cerco tutti i giorni. Tutti i giorni scavo un buco nel mio cervello e il buco mi chiede se troverò mai un solo istante, un solo scatto che possa riassumere tutto, raccontare tutto, ricordare tutto. Si dice che il tempo sfugga come sabbia tra le dita e che non ci si possa fare niente. Ma sono i minuscoli granelli, incollati alla pelle delle mani ormai vuote, che io cerco senza sosta. Quel poco che resta dopo la fuga del tempo, per poter dire: ho vissuto, ho visto, ho ricordato. Corro, veloce come la sabbia, ma alla fine non so mai se sono arrivato troppo tardi. Provo da sempre a ingannare il tempo, a ricacciare indietro i maledetti granelli. Fermate tutto, non li ho guardati bene, c'era qualcosa di importante, forse mi è sfuggito, aspettate. Ma diventano sempre più sottili, sempre più sfuggenti ogni volta che ci provo. Forse come il raggio verde. Ed è lì che sta la risposta. Non possiamo decidere noi se vederlo, come non possiamo davvero decidere in quale momento la ghigliottina dell'otturatore taglierà un pezzetto del tempo per renderlo immortale. Una mano invisibile copre la nostra, ci fa scattare, ci indica: laggiù, ecco il tuo raggio verde. Non possiamo che guardare, non possiamo che scattare.
Nonna, la chiarezza nei miei pensieri sarà forse la più rara e preziosa di tutte le mie conquiste, ma non sarà un raggio verde a donarmela. La porgerò io, con questo sorriso dei miei 20 anni, alla rugosa mano dei miei 80. Ho vissuto, ho visto, ho ricordato, ho cercato senza sosta.